i Sassi, che poi sono il quartiere importante di Matera, come il Canal Grande, lanciando un messaggio per un tentativo di far colloquiare due città importanti nel contesto italiano. Nell'anno in cui Matera è stata eletta capitale europea della cultura per il 2019, non ci poteva essere persona migliore del professor Amerigo Restucci, materano di nascita ma veneziano d'adozione, ex rettore dello UAV, l'Università di Architettura a Venezia, a lanciare la proposta di questo gemellaggio. Proprio nei giorni in cui tutto il mondo visita Venezia per l'apertura della Biennale d'arte. In questo momento che a Venezia c'è la Biennale potrebbe essere un bel segnale quello di poter trasmettere alcune opere d'arte nella città di Matera e viceversa far sì che Matera possa essere presente in qualche iniziativa. Sarebbe un bel segnale per far colloquiare queste due città e quindi Venezia, più forte culturalmente per storia, dà un segnale a una parte del paese come il meridione d'Italia e a una città che lo rappresenta. Il professor Restucci, che è uno dei volti più importanti del mondo accademico e culturale veneziano, procuratore di San Marco per nomina del patriarca e in passato anche componente del consiglio di amministrazione della Fondazione Biennale, è portavoce di quello che non è solo un appello, ma anche una sfida e una vera e propria investitura. Ricorda il percorso della sua città di origine. Matera è stata scelta dopo una presentazione di tanti programmi da altre città italiane e la sfida era molto competitiva, c'era Assisi, Perugia, Lecce e quindi il fatto che una città sia stata scelta è un bel segnale soprattutto per il bisogno di rinascita di una parte del paese come il meridione d'Italia. La scelta di Matera, capitale europea, come sottolinea Restucci, ha portato importanti benefici a tutta la città. Ha risistemato la sua ricettività, sono aumentati il numero degli alberghi, dei ristoranti, ma soprattutto alla città è servito risistemare i suoi musei, le sue attrezzature e quindi c'è un importante museo archeologico che testimonia di una storia antica della città, c'è un museo di arte dentro il quale si trovano molte opere contemporanee che in questo momento ospita una mostra sul Rinascimento nell'Italia meridionale.